101 anni fa nasceva il poeta fiorentino Mario Luzzi, un concerto di musiche composte sui suoi testi lo ha ricordato nel palaggio di Parteguelfa a Firenze. Francesco Tei. Nel giorno dell'anniversario della nascita di Mario Luzzi, un appuntamento organizzato dal comune di Firenze al palaggio di Parteguelfa, frasi nella luce nascente, ovvero testi del poeta fiorentino musicati da sette compositori italiani. Antignani, Magini, Alessandra Bellino, Covello, Gardella, Correggia e Solbiati. Su Commissioni. Una proposta venuta non dall'Italia ma dalla Francia, in particolare dall'Ensemble Ressonance Contemporaine, diretto da Alain Goudard, che ha poi presentato questi brani a Firenze. Uale per tutti i pezzi, l'organico previsto, sei voci femminili e pianoforte. La parola poetica, oggetto ma anche tema di queste composizioni luziane, è ora dei brani dei musicisti. A completare il concerto, un omaggio ai brani pianistici di un maestro la cui grandezza di musicista non è tuttora abbastanza riconosciuta, Giacinto Scelsi, ecco Scemento i Revi, eseguito dalla pianista Ancusa Aprodo. È tutto, grazie per essere stati con noi e buon pomeriggio. Grazie a tutti.